buona visione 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 liberate caterina e me ne andrò impossibile allora non mi lasciate altra scelta guardie buona visione buona visione non posso lasciarvi qui a combinare guai verrete con me se urlerete sarò costretto a tagliarvi la lingua ora liberate le principesse dai castelli prendetelo scommetano buona visione buona visione buona visione lui è sempre un piacere è sempre un piacere portala qui prendo io la chiave guardia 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 ora sta un po' zitta puoi camminare puoi camminare? guardia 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 che